Ma che mangiamo oggi? Se non lo facciamo? Ci mangiamo un po' come? Non so se... Ma che 3 agosto si deve mangiare di poco meno? Ho capito, tanto dobbiamo andare a lavare la macchina un attimo perché è piena di polvere, passiamo dal colmararo Ma l'hai lavata ieri la macchina? L'altro ieri? Non lavare la verde L'altro ieri Cazzo oggi è domenica Oggi è giovedì Oggi è ferragosto e giovedì Vabbè più o meno è domenica Sì, vabbè... E' festa E' ferragosto E' domenica E' ferragosto e' domenica E' si mangia il cucumano E' ferragosto e' giovedì e possiamo mangiare il cucumano Ma si mangia il cucumano Va bene Non lo contraddite mai Perché sennò C'è una donna col ciclo E se mi esposisce Ti ci metto io al ciclo Ti ci metto al ciclo Vabbè Non metti due ieri Ci metto aieri Ci metto aieri Ragazzi Le posso suonare? No Perché andate da solo io Grazie a tutti.